Melo! Azione! C'entrata, grazie! C'è il primo mondo, eh, tutta la... non me l'immaginavo io così, va a cagare la scena, benvenuto. In confrata come non mi immaginavo io, perché tu devi fare l'inchino forte? Ok. Azione, forza! No! Non me l'hai fatta! Guardi, Melo riscatta, riscatta, riscatta via adesso, riscatta! T'hanno chiuso in gabbia con Titri? Mi devi toccare, però! Va bene, mamma. Oh, ragazza americana, è un piacere vedere il tuo sorriso... Ma che cazzo stai facendo, Melo? No, no, no! Oh, ragazza americana, è un piacere vedere il tuo sorriso di presenza e non saluto l'osografia. Grazie. Compare, fa cagare! Ma che cazzo? Devi essere allegro! Oh, ragazza americana, è un piacere vedere il tuo sorriso di presenza. Sì, che a me lo cambia così. Ragazza americana, sono felice di vedere il tuo sorriso di presenza. Vi facciamo la sera. Sshhh! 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 Il tempo del lavoro verrà. Mi invito ad uscire fuori sulla mia te veranda a vedere com'è bello il cielo... Nel... Oggi il cielo è particolarmente bello. Pitti. Oh, ragazza americana, è un piacere vedere il tuo sorriso di presenza e non solo in fotografia. Lo facciamo, no? Anzi, fai tutto l'arfezio. Non ho i capelli. Facciamola bene sta scena. Non ho i capelli. A posto. Oh, ragazza americana, è un piacere vedere il tuo sorriso di presenza e non solo in fotografia. Grazie. Sshhh! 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 Il te è un momento di riconciliazione. No, questo è un documentario. Il te è un momento di coci-s-s-s-s-s-d- Prei Tribù Zulu. E' un momento di riconciliazione Mi invito ad uscire fuori nella mia vera Aspetta che ho ripreso la finestra Bastarda Evan, bastardazza E' puttanazza Vai Prendi le cose E me ne vado, da questo lato però No, il giro della popolona No, lei la riparte quindi Quando lei fa così Tu prendi questo E lo metti qua Che strano Ah, si prendi questo Ma mister, non me l'hanno messo Va bene, non ci fa niente L'ha messo, c'è già Lui poi porta questo che ce n'è un po' di più Tipo qua dentro, altro Pronto? Ma io vengo Stai, stai Vai Mister, è un momento di riconciliazione Il tempo del lavoro verrà E mi da riuscire fuori nella mia veranda Questa sera il cielo è particolarmente bello Hai venuto bene, questo sera il cielo è particolarmente bello Perchè gare? Posso dire una cosa io? Il tempo del lavoro di la raffina Infatti Il tempo del lavoro verrà? Ah, se ne vanno Verrà Dai Dai Melo Dai E' un momento di pace e riconciliazione Vai È arrivato, aspetta Che linda Dai Che linda Sto ritravagando Sto ritravagando Non mi figno Sto ritravagando Sto ritravagando Vai Aspetta Ehm Concentrate Azione Di sottile, non è Dove sei che vedete? Cacca Bastardo Guarda, guarda Che ho Per causa tua Stop Sto ritrovagli Portagli il tè per favore Che cazzeggio Figlioli Veramente Sto ritrovagli Puoi scherzare? Puoi scherzare? Puoi scherzare? Puoi scherzare? Puoi scherzare? Oh! Allora, stai stai deluto stai deluto Ma diosanto Tampi e cari Ma hai sbalato? Ah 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 Basta ma qualcuno ma qualcuno basta se la miscina buona ce l'abbiamo oi carmelita ti stiamo ai cappelli carmelita cattoligliana porco prendiamo è finita per oggi è finita era buona la mia gamba dici che si si va dopo però questa è qui oh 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 ah ah oh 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 Grazie a tutti.